Prima si sa l'onda energetica per come la fa e la dice Goku dopodiché si sprofonda nel mare e come la dicono Spongebob e Padre Ah, l'ho detto come se stessi così da una messa A messa Prigoku Onda Energetica Sospita Spongebob mi hai messo un'ansia Oh, ma è facile Andiamo? Ah si? Valla un'altra volta Non mi fai paura, io sono padre stella E che? C'è Chi? L'hai vinto il club e fatti Ecco, adesso andiamo alla neuro deliri La camicia è forza